Buongiorno da Sicilia 24, questi titoli di oggi. Notte di piombo a Sferracavallo, alle porte di Palermo, 20 colpi di Kalashnikov devastano le vetrine del ristorante Il Brigantino. Indaga la DDA, si segue la pista del racket, già nel mirino altri obiettivi tra San Lorenzo e Tommaso Natale. È la festa della liberazione in Sicilia, a Palermo, contestato il sindaco La Galla per l'incontro con l'ambasciatore israeliano Jonathan Peled nei giorni scorsi. Folla di presenza e molte bandiere della Palestina. A Catania il corteo in marcia per la pace, deposte corone d'alloro in memoria dei partigiani. Nuove accuse per Mark Koppicar, leader della comunità di Gibilman, ha già indagato per abusi su minori. Una denuncia lo chiama in causa anche per sequestro di persona, riduzione in schiavitù, maltrattamenti. Dalla regione siciliana arrivano 17 milioni di euro per il rifacimento delle strade di Catania, con un piano di interventi strutturali sulla viabilità cittadina, previsti lavori anche su via Galermo Alta. In Sicilia il 25 aprile sembra già estate, sole, mare e spiagge affollate tra Siracusa e Catania, ma il bel tempo potrebbe avere le ore contate. Calcio, il Palermo in campo a Reggio Emilia oggi alle 15. La vittoria del Monza di ieri spegne i sogni di promozione diretta dei siciliani, che adesso dovranno provare a conquistare almeno il terzo posto. Serie C, il Catania domani in trasferta sul campo dell'Atalanta, Under 23 sold out il settore ospiti, la gara in diretta e in chiaro su Telecolor a partire dalle 17. Domani in campo Trapani e Siracusa per un derby che vale solo per gli azzurri. Ben trovati, tra poco il nostro resoconto su come è stata vissuta la festa della liberazione in Sicilia, ma apriamo il nostro giornale con un'ennesima sparatoria. Più di 20 colpi di Kalashnikov sono stati esplosi nella notte contro la vetrata di un ristorante, il ristorante Brigantino a Sferracavallo nel Palermitano. Il locale si trova nella piazza della Borgata Marinara, dove già qualche mese fa erano stati rinvenuti bigliettini con una scritta emblematica, 5.000 euro e alcune bottiglie di benzina. Desiree Ferlito. 20 colpi di fucile nella notte squarciano il silenzio di Sferracavallo e mandano in frantumi le vetrine del noto ristorante Il Brigantino. Io mi auspico dopo questo grave episodio che adesso vogliamo risposta da parte della forza dell'ordine, soprattutto un presidio, qualcosa per... Allora, questa borgata al momento non è sicura, non è tutelata, però noi diciamo che noi commercianti sappiamo che c'è lo Stato, per adesso vogliamo la presenza dello Stato. Un attacco violento e plateale su cui è già al lavoro la polizia scientifica per i rilievi. Secondo le prime indagini coordinate dalla direzione distrettuale antimafia, i fori sulla vetrata e i bossoli rinvenuti sarebbero compatibili con un fucile d'assalto, probabilmente simile a quello utilizzato in altri episodi avvenuti nelle scorse settimane. Il 21 marzo, infatti, colpi d'arma da fuoco avevano preso di mira una sede di Sicily by Car in via San Lorenzo. Il 10 aprile invece era stato colpito un autolavaggio nella stessa zona. Una sequenza che fa pensare a una strategia intimidatoria ben precisa, volta a imporre il pagamento del pizzo ai commercianti. Da chiarire se dietro questi attacchi ci siano collegamenti con i recenti cambiamenti negli equilibri criminali tra le zone di Tommaso Natale e San Lorenzo. E adesso veniamo proprio alle celebrazioni per il 25 aprile, la festa della liberazione, contraddistinta a Palermo da atti plateali di contestazione nei confronti del sindaco La Galla. Ma sentiamo tutto nel servizio di Marco Gullà. Tensione e polemiche alla cerimonia del 25 aprile al Giardino Inglese di Palermo. Il sindaco Roberto La Galla è stato contestato da un gruppo di manifestanti mentre prendeva la parola durante le celebrazioni della liberazione. Fuori La Galla e i sionisti dal 25 aprile, La Galla dimettiti e vergogna, i cori scanditi con bandiere della Palestina e di Cuba. La protesta nasce dall'incontro che il primo cittadino ha avuto nei giorni scorsi con l'ambasciatore israeliano in Italia, Jonathan Peled. Nonostante la contestazione, La Galla ha concluso il suo discorso salutando anche i manifestanti. Sono gli 80 anni della Costituzione, sono gli 80 anni
dal diritto di voto alla donna. Sono 80 anni di democrazia che siamo chiamati tutti non solo a ricordare, a richiamare, ma a valorizzare in una prospettiva futura che purtroppo oggi appare in qualche modo, come dire, minata dai venti di guerra. Il 25 aprile ci ricorda che abbiamo avuto 80 anni di pace che dobbiamo difendere. Il 25 aprile ci ricorda che abbiamo una Costituzione che abbiamo difeso. Subito dopo la manifestazione al Giardino Inglese è partito il corteo che ha fatto tappa sulla scalinata del Teatro Massimo per la corale polifonica della Polizia Municipale di Palermo, San Sebastiano. E adesso andiamo a Catania, un tripudio di bandiere, di simboli, tanti in marcia in nome della pace. Tonino De Mana. La resistenza deve essere trasmessa alle nuove generazioni. Elisabetta è piccolina, però soprattutto i diciottenni, ma anche i ragazzi che sono ormai nella scuola superiore debbono conoscere bene questa storia. Tante donne, moltissimi giovani, il sindaco di Militello va di Catania Burtone che sfila con le nipotine Elisabetta e Vittoria. La festa della liberazione a Catania è un concentrato di vessilli, colori e simboli come la bandiera arcobaleno della pace o il papavero distribuito ai numerosi presenti. È il fiore del partigiano, il papavero è il simbolo del sangue, del sacrificio che hanno i nostri partigiani, che hanno versato per la nostra liberazione. Se le dico rammendare, cosa mi risponde? Rispondo che siamo in un momento in cui bisogna rammentare, diciamo così, la mancanza di diritti, tanti strappi. In piazza tanti giovani e tante donne, perché? Perché tante donne, perché siamo sempre state protagoniste di queste battaglie. In prima fila lo stendardo dell'Associazione Nazionale Partigiani d'Italia. Si intende celebrare la fine del nazifascismo e ricordare le conquiste democratiche. Cosa rappresenta per lei questo giorno? Rappresenta il ricordo di tutti i partigiani e partigiane che hanno dato la loro vita, il loro esempio, la loro forza per liberarci dal nazifascismo. Nel corso del corteo, partito da piazza Stesicoro, sono state deposte corone d'alloro nelle lapidi dedicate ai partigiani catanesi all'interno del comune e in piazza Machiavelli in memoria di Graziella e Salvatore Giuffrida. Luoghi della cultura in Sicilia aperti gratuitamente oggi. L'iniziativa coinvolge musei, parchi archeologici, altri siti dell'isola. Tra i parchi la Valle dei Templi, Segesta, Naxos e Taormina, Catania e Valle delle Aci, Morgantina, Cava d'Ispica, oltre al parco archeologico di Gela. E oggi Niscemi si prepara, lo vedremo tra poco, ad Art is This, l'arte è questa, artisti uniti per Niscemi. Il grande evento solidale in programma stasera in occasione della festa della liberazione dopo la tragedia della frana che ha colpito il territorio lo scorso gennaio. La città si ritrova nel suo primo grande evento pubblico, un momento simbolico e collettivo per ripartire sul palco di Piazza Vittorio Emanuele. Dalle ore 21 si alternerà il cast degli artisti e tra loro vi segnaliamo i Bella Morea e poi ancora Lello Analfino e T. Orchestar, Luca Madonia, Salvo Piparo, Sugar Free e Vincenzo Spampinato. Prevista la partecipazione straordinaria di Mario Biondi. A condurre lo spettacolo Desire Ferlito e Ruggero Sardo. Il concerto è gratuito, ma il pubblico potrà lasciare un contributo. Le donazioni saranno destinate a un fondo dedicato del comune di Niscemi a sostegno della comunità colpita. Cambiamo argomento, si aggiunge l'accusa di sequestro di persona, oltre a quelle di riduzione in schiavitù e maltrattamenti per il Santone Scianti, era denominato così, già sotto inchiesta per abusi sui minori. Una nuova denuncia infatti presentata il 20 aprile alla Procura di Termini Imerese aggiunge nuovi elementi. Sentiamo Desire Ferlito. Si aggiunge l'accusa di sequestro di persona, oltre a quella di riduzione in schiavitù e maltrattamenti per il Santone Scianti, già sotto inchiesta per abusi su minori.
Una nuova denuncia, infatti, presentata il 20 aprile alla Procura di Termini Imerese, aggiunge nuovi elementi contro Mark Koppiker, leader spirituale inno-tedesco della comunità setta di Gibilman. A firmarla un'ex adepta palermitana insieme al figlio, oggi maggiorenne. Il racconto parte dal 2016, da un incontro spirituale a Palermo. Da lì, secondo quanto denunciato, un coinvolgimento sempre più profondo nella comunità, fatto di ritiri prolungati, isolamento dall'esterno e regole rigide. Il punto di svolta nel 2022 in Scozia, dove i soggiorni temporanei si sarebbero trasformati in permanenti, come si legge nell'atto. Un controllo totale sulla vita quotidiana degli adepti. Il figlio della donna entrato nel gruppo quando era minorenne sarebbe stato inizialmente favorito, per poi essere impiegato in lavori continui, tra cucina e pulizie, fino a presunte privazioni anche sul piano alimentare. Nel mirino degli inquirenti anche l'ipotesi di contributi pubblici ottenuti nel Regno Unito per percorsi di istruzione mai avviati. Svolta nelle indagini sull'omicidio del 25enne di Favara, Gabriele Vaccaro, ucciso a Pavia. Dall'autopsia emerge un fatto adesso chiaro: a colpirlo sarebbe stato un coltello e non un cacciavite. In carcere in questo momento si trova un sedicenne che è appunto accusato dell'omicidio. Davide Sarto. Si chiariscono i contorni della morte di Gabriele Vaccaro, il 25enne di Favara ucciso a Pavia. A provocare il decesso sarebbe stato un colpo di coltello e quanto emerge dai primi risultati dell'autopsia eseguita all'Istituto di Medicina Legale di Pavia, un esame che cambia lo scenario iniziale. Nelle ore successive alla tragedia si era infatti ipotizzato l'uso di un cacciavite, ma gli accertamenti medico-legali indicano ora un fendente compatibile con una lama. Per l'omicidio è accusato un ragazzo di 16 anni, il giovane si trova adesso in carcere al Beccaria di Milano. Durante l'interrogatorio in questura domenica scorsa avrebbe raccontato di essersi disfatto dell'arma, un dettaglio che però resta senza riscontri. I poliziotti infatti non sono riusciti a trovare il coltello. Proseguono le indagini per ricostruire con esattezza la dinamica dell'aggressione, un caso che continua a sollevare interrogativi mentre si attende l'esito completo degli accertamenti. Catania, Dio buche, perché arriva un fondo da 17 milioni proprio per il rifacimento delle strade principali della città. Lo Tonino De Mana ha intervistato l'assessore Petralia. Sentiamo. La svolta arriva da Palermo, esattamente dall'assessorato regionale alle infrastrutture, che ha sbloccato risorse fondamentali, 17 milioni di euro, per il rifacimento delle disastrate strade catanesi. Tirano un sospiro di sollievo automobilisti, motociclisti, il sindaco Trantino e l'assessore comunale alle manutenzioni Petralia. Abbiamo quindi la possibilità di dare una grande risposta ai cittadini in merito alla manutenzione, alla messa in sicurezza delle principali strade della città. Si tratta di un piano organico che non si limita a tappare le buche, ma ristruttura gli assi viari della mobilità catanese. Tra l'altro avete previsto delle priorità, per esempio via 6 aprile sembra bombardata. Esattamente, quella è una nostra priorità, c'è un progetto infatti che coinvolge tutte le zone che si trovano nel cosiddetto waterfront, quindi da piazza Alcalà lungo via 6 aprile per giungere fino alla stazione, quella è il nostro obiettivo primario è proprio quello, ma anche molti altri assi viari cittadini verranno riqualificati totalmente. Su precisa indicazione del sindaco Trantino, il tratto di via Galermo Alta, pur non incluso nel finanziamento iniziale, sarà comunque realizzato utilizzando le economie e i ribassi d'asta generati dagli altri interventi. Adesso ci fermiamo, c'è una pausa e poi vi mostreremo un 25 aprile trascorso da tanti al mare, sulle spiagge davvero già molto affollate. A tra poco. E siamo tornati in studio, 25 aprile al mare, temperature quasi estive, i siciliani dunque ne approfittano, spiagge affollate per la prima tinterella, ma ci sono anche i coraggiosi che hanno deciso di tuffarsi. Il ponte del 1° maggio però potrebbe essere a rischio. Francesco Aloi. E pare il mese di agosto. La giornata è bellissima. Il sole splende forte e la temperatura si alza. In Sicilia si fanno le prove tecniche d'estate.
Il 25 aprile per tradizione è giorno di scampagnata e così con la bella giornata c'è chi ne approfitta per andare in spiaggia. Qui siamo all'Arenella, Siracusa. È sempre bello tornare al mare dopo tutto questo periodo di scuola intensa, è bello avere una giornata così calda. L'estate è sempre più vicina e perché no, per chi tiene molto alla bronzatura, questi sono momenti ideali per iniziare a prendere un po' di colore. Non ho il coraggio per infilarmi in acqua perché l'acqua è fredda, però comunque per prendere il sole sì. 25 aprile al mare anche a Catania, siamo a San Giovanni Licuti, anche qui distesi a prendere il sole o addirittura in acqua per un bagno rigenerante. Il bel tempo in Sicilia dovrebbe durare fino a mercoledì, con l'alta pressione, sole e temperature fino a 27 gradi, soprattutto nelle zone interne. Poi però qualcosa cambierà. Tra giovedì e venerdì è possibile il transito di una perturbazione da est, quindi dai Balcani, che porterà delle piogge sparse sulla Sicilia. Intanto con questo sole si va in spiaggia per qualche ora di spensieratezza, relax e vitamina D, un ottimo connubio per arrivare in forma per la bella stagione. 3 giorni di Book Festival a Catania, al Palazzo della Cultura. Tra gli autori, ospiti della prima giornata, lo scrittore irlandese Colin Walsh e Maria Attanasio, semifinalista al premio Strega. Orazio Longo. Tra spunti di memoria e riflessioni sul presente, lo scrittore irlandese Colin Walsh, autore di Cala, ha offerto al pubblico del Book Festival di Catania un itinerario verso una storia che intreccia adolescenza, perdita e segreti in un voltaggio emotivo universale. Tra gli incontri della prima giornata del festival al Palazzo della Cultura, anche Maria Attanasio, incorsa nella dozzina dei semifinalisti al premio Strega con La rosa inversa. Avvicinare la gente alla cultura, alla scrittura, alla poesia, eccetera, e ai tempi che oggi sono sovversivo, perché i tempi di oggi sono tempi in cui non bisogna pensare, semplificare tutto, mentre la scrittura è esperienza di verità e parola di libertà. Una riflessione sulle relazioni nell'era dell'intelligenza artificiale tra tecnologia, desideri e nuove forme di intimità nel libro del sociologo Davide Bennato, Amanti sintetici. Uno degli obiettivi che ho cercato di raggiungere col mio libro Amanti sintetici è stato fondamentalmente quello di capire in che modo possiamo descrivere quella strana tipologia di relazioni che stanno cominciando sempre di più a crescere fra persone e intelligenze artificiali, che dette così potrebbe sembrare qualcosa di strano, di particolare, cioè nel senso quasi, diciamo così, poco usuale. In realtà, andando a scavare sia le motivazioni sociologiche che relazionali, ci rendiamo conto che queste dinamiche sono profonde. Tra gli autori ospiti della prima giornata anche Simona Loiacono con Ioanna degli Incanti, Claudio Fava con Non ti fidare, Massimo Maugeri con Quel che facciamo dell'amore e Maddalena Crepè con Ci siamo traditi tutti. Un'altra pausa e poi un'ampia pagina dedicata al calcio. Siamo al calcio, tra pochissimo in campo il Palermo a Reggio Emilia. La vittoria del Monza però di ieri spegne i sogni di promozione diretta dei siciliani, che adesso dovranno provare a conquistare almeno il terzo posto. Marco Gullà. La vittoria del Monza sul Modena spegne le residue speranze di promozione diretta per il Palermo, che adesso dovrà solo ed esclusivamente pensare ai play-off. Già a partire dalla gara di oggi pomeriggio fuori casa contro la Reggiana. A Reggio Emilia il Palermo deve comunque continuare la sua marcia, anche perché il Frosinone, in questo momento terzo, è ancora raggiungibile e la formazione di Inzaghi non vuole rimpianti. È una gara complicata, come sono tutte in Serie B, e sappiamo che loro si giocano tanto, ma anche noi. Anche per noi la posta in palio è decisiva, dobbiamo andare per vincere questa partita, non abbiamo alternative, per cui ci siamo preparati al meglio e speriamo di fare una grande gara. Indisponibile Gomez, tornano tra i convocati Joronen e Jonsen. Il finlandese sarà titolare in porta. In difesa poi probabilmente Pierozzi, Bani e Ceccaroni. A centrocampo Rui Modesto, Segre, Ranocchia e Augello, Leduaron e Palumbo alle spalle di Poyampalo. Dobbiamo pensare a noi stessi. Noi abbiamo iniziato tanto tempo fa un percorso che ci ha portato a essere a 3 giornate alla fine ancora in lotta per tutto, per cui dobbiamo dare continuità alle nostre prestazioni. E dobbiamo andare a vincere su un campo complicato, perché chiaramente la Reggiana si gioca tanto, ma noi abbiamo solo un risultato e dobbiamo andarlo a conquistare a tutti i costi.
Fischio d'inizio alle 15 per il Palermo, un finale in crescendo potrebbe essere un'ottima iniezione di fiducia in vista dei play-off. E c'è un'ultima novità, informazione, perché il difensore Mattia Bani non ha svolto la seduta di rifinitura ed è in dubbio per la gara di oggi. Al suo posto potrebbe giocare Peda, ma è oggettivamente questione di minuti per sapere come andrà per quello che riguarda la formazione del Palermo. Andiamo alla Serie C. Il Catania domani a Caravaggio con l'Atalanta Under 23 toscano, che non ha parlato prima del match, deve fare i conti con infortunati e con diffidati. Menez giocherà a centrocampo, Cicciarelli scalpita per un posto in campo dal primo minuto, partita in diretta su Telecolor. Marco Carli. Numeri e probabilità. Davanti a più di 500 tifosi che arriveranno da ogni zona del nord Italia, evidenziando come il tifo rossazzurro sia trasversale, il Catania insegue la certezza del secondo posto. Con almeno un punto i rossazzurri non dovranno più guardare alle avversarie e al fischio finale cominceranno a concentrarsi sul prossimo 17 di maggio, quando in trasferta entreranno di scena nei play-off. Nel caso dovesse andare male, una non impossibile vittoria della Salernitana varrebbe comunque la seconda piazza. Al netto dei dibattiti cittadini sull'obiettivo che sarebbe dovuto essere il primo posto, al momento il secondo è ciò che è rimasto e vale tanto perché proietterebbe gli etnei fra le 8 migliori. Poi starà a loro, come sul campo di Caravaggio ed in diretta su Telecolor, contro una squadra ancora in corsa per un posto negli spareggi promozione e composta da giovani di valore, anche se mancherà Panada squalificato. Tante assenze nel Catania, fra infortuni la squalifica di Quaini. Jimenez agirà in mediana, forte davanti, Cicciarelli probabilmente in campo dal primo minuto, da tenere d'occhi i diffidati che sono Di Tacchio, Di Noia, Bruzzaniti, oltre al numero 10 tornato al gol nell'ultimo match. Toscano non ha parlato nel prepartita, si augura alla fine del match di commentare una prestazione in linea con le ambizioni del Catania e che rilanci la candidatura degli etnei alla promozione, anche se dalla porta secondaria. E domani si gioca a Trapani-Siracusa, un derby siciliano che però vale soltanto per gli azzurri. Sergio Colosi. Non sarà il derby che tutti sognavano, passo d'addio di una stagione deludente, certamente per il Trapani già retrocesso in D, potrebbe esserlo anche per il Siracusa che alimenta una piccola speranza di play-out. 36 punti complessivi di penalizzazione per i due club che occupano gli ultimi posti della classifica e in corso d'opera hanno stravolto investimenti, strategie e obiettivi. Per Antonini e Ricci ai saluti il ciclo sembra chiuso, Trapani e Siracusa guardano oltre. Prima però c'è da onorare una partita che vale soltanto per la formazione di Turati. Per centrare i play-out serve un miracolo sportivo, vincere a Trapani per nulla scontato e poi la sconfitta del Giuliano a Caserta e un risultato positivo della Salernitana a Foggia in uno Zaccheria a porte chiuse. Trapani senza lo squalificato Celeghin, nel Siracusa rientrano Pacciardi in difesa e Gudelevicius in mediana. Trasferta vietata ai tifosi azzurri, pronto al De Simone un maxi schermo e poi l'abbraccio finale alla squadra. Adesso al calcio a 5, la Meta Catania vince il big match con la L84 Torino ed è in testa alla classifica della massima serie a 2 giornate dal termine della stagione regolare. Il servizio. Vittoria nel big match del campionato che rappresenta anche un'ipoteca per il primo posto alla fine della stagione regolare a 2 giornate dal termine con un vantaggio ora di 3 punti sull'avversaria diretta. La Meta Catania riafferma la sua leadership imponendosi 2-1 in casa della L84, una vittoria in rimonta dopo la rete del vantaggio dei piemontesi. La Meta reagisce, ci prova nel primo tempo e affonda il colpo nella ripresa in cui il dominio iniziale rossazzurro è assoluto, ma anche in questo caso gli etnei non sono fortunati. La svolta arriva sul finale con la mossa del power play, Turmena batte il portiere avversario e segna l'1-1, è lui il protagonista assoluto ed è sua anche la fantastica rete che ribalta l'incontro e che ribadisce una superiorità a livello nazionale già evidenziata con la vittoria di Coppa Italia e Coppa Divisione. La Meta insegue ora lo scudetto e il suo triplete. Abbiamo creduto fino alla fine, questo è importante, ma abbiamo vinto, però siccome anche loro potevano vincere perché tutti e due abbiamo fatto una bellissima partita, è così, calcio a 5 è così, fino alla fine. E con questo servizio si chiude questa edizione. Sicilia 24 dunque termina qui. Prossimo appuntamento con il nostro telegiornale alle ore 19. A tutti ancora una buona giornata.